Ciao a tutti ragazzi e benvenuti all'interno di questo nuovo gameplay di Far Cry 3. Quest'oggi continueremo la nostra campagna in single player. A quanto pare ci ritroviamo di fronte a una nuova missione. Silenzio radio, vai al centro comunicazioni. A quanto pare il nostro caro Hoyt ci ha invitato a una bella partita a poker. Vediamo un po' dove dobbiamo dirigerci. Ora Hoyt arruola anche i liceali. Preparati al busto. Allora, vediamo un po', probabilmente il nostro nuovo obiettivo è a circa 2 km dalla nostra posizione. Vediamo un po' dove si ritrova, diamo un'occhiata, eccolo qua, abbastanza lontano. Vediamo di prendere immediatamente la nostra auto, vediamo se qua fuori riusciamo a trovarne qualcuna per vedere più o meno quello che dobbiamo fare. Allora, vediamo un po', qua probabilmente sarà tutto chiuso, maledizione. Ah, qui c'è addirittura un piccolo spiraglio per passare, ottimo. Allora, anzi no, avevo visto che c'era un piccolo negozio in città, vediamo se possiamo ottenere qualche arma nuova, magari innovativa, visto che ci ritroviamo in una nuova parte di mappa. Scuttlebutt dice che Vass è morto. L'ha ammazzato uno, si chiama Jason Brody. Sono colpito. Chiunque uccida Brody diventerà famoso. Grande amico, ce l'hai proprio davanti. Allora, vediamo cosa vende il nostro caro Barbetta qui intorno. Vediamo un po' cosa c'è di nuovo per quanto riguarda le pistole. Allora, qualcuno di voi mi ha consigliato la D50. Deve essere un'ottima pistola, perché a quanto pare ha una potenza di un cannone, la solita Desert Eagle europea, se così si può dire. Allora, vediamo un po', ha una grande quantità di danni, però ovviamente una gittata inferiore alla norma. Vediamo di comprarla al prezzo di $1300. Potrebbe essere davvero un affare. Vediamo di prenderla e posizionarla direttamente nella nostra sezione, come dire, vediamo un po' del fucile a pompa, visto che ha una gittata abbastanza ridotta. Vediamo di utilizzarla e personalizziamola immediatamente con, vediamo un po', un bel caricatore esteso per essere soprattutto più competitivi negli scontri ravvicinati. Ok, compriamolo e utilizziamolo immediatamente. Ok, ovviamente i mirini Red Dot, Reflex e ottici ovviamente non li acquisterò per rendere la pistola, come dire, più realistica possibile. Allora, vediamo un po' qualche cenno storico sulla nostra nuova arma. Allora, la D50 è diventata famosa grazie a Hollywood, infatti, ed è arrivata a Rook Island insieme a un mucchio di DVD. Allora, quando si parla di pistole, questo mostro ha pochi rivali. I suoi colpi 50E possono abbattere persino gli animali più grandi, infatti, suocere incluse. Quasi tutte le D50 di Rook Island sono arrivate coi mercenari. Allora, vediamo un po' di capire più o meno come si usa questo nuovo giocattolino. Proviamolo direttamente sui nostri avversari. Innanzitutto vediamo di trovare una bella macchinina da utilizzare in questo nuovo tragitto. Eccola, la nuova Desert Eagle, guardate che figa. Mi ricordo che nel film Matrix gli agenti avevano questa tipologia di pistola, infatti è troppo figa. Dobbiamo procurarci anche un bel completo marroncino con degli occhiali. Allora, vediamo se possiamo trovare qualcosa. Qui tutta questa strada a piedi però non la possiamo fare. Vediamo cosa abbiamo come prima arma, sempre il nostro caro arco. Abbiamo anche molte munizioni per quanto riguarda il nostro fucile di precisione e anche l'intero caricatore per quanto riguarda il nostro nuovo mitra. Allora, dobbiamo attraversare probabilmente l'intero fiume. Allora, vediamo di andare in avanti. Cosa c'è qui intorno? Attenti coccodrilli. Vediamo se c'è una bella barca da queste parti. Forse si sente il rumore di un piccolo motore. Maledizione. Lì il ponte, come potete vedere, è completamente elevato, quindi dobbiamo attraversare il tutto a nuoto. Perfetto. Andiamo velocemente per evitare i coccodrilli. Dannazione, presto. Bene, vediamo quello che possiamo trovare dall'altra parte del fiume. Siamo riusciti ad attraversare il nostro caro ruscello senza essere morsi da qualche coccodrillo. Allora, innanzitutto il nostro obiettivo è a circa 1500 metri. Vediamo se riusciamo a trovare magari un veicolo o qualcosa del genere per riuscire quindi a essere molto più veloci. Allora, vediamo un po', intanto questa bella camminata libera ce la possiamo fare. Ah, qua ci sono addirittura delle piante, molto bene. Vediamo cosa c'è qua intorno. Allora, raccogliere il rododendro. Questo potrebbe esserci utile magari per gli scontri ravvicinati. Attenzione, ci sono delle macchine da queste parti. Perfetto, vediamo se ne possiamo fregare qualcuno. Abbiamo il nostro bel fucile di precisione. Vieni qua, amico mio. Ah, addirittura lasciano la loro postazione. Vediamo di andare dietro di loro con la nostra bella pistolona di Matrix. Attenzione, eccoli, qua c'è l'agente numero 1. Vediamo se possiamo interagire con questi due maledetti. Eccoli davanti a noi. Vediamo se possiamo prenderlo. Vieni, bello. Perfetto. Abbattimento, ottimo colpo. Vediamo di fregare la loro bella auto. Andiamo. Lasciamoli in pace. Avanti, mettiti in moto, maledetta. Presto. È un piccolo prestito a lungo termine, amici miei. Allora, finalmente abbiamo ottenuto quello che volevamo. Allora, il nostro obiettivo è a circa a circa 1,5 km. Vediamo di procedere su questa bella strada. Allora, guardate un po' che figo questo paesaggio. Sicuramente ci saranno altre armi, come dire, delle armi innovative. Dovrò dare un'occhiata anche per quanto riguarda, maledizione, le altre tipologie di armi nel negozio locale, però visto che mi avete consigliato la D50, questa bella Desert Eagle, ho provveduto ad acquistarla. Allora, vediamo cosa c'è da questa parte. Attenzione, ci deve essere proprio un vero e proprio accampamento nemico. Vediamo un po'. Attenzione, qua addirittura c'è il fuoco acceso, staranno cucinando qualcosa. Vediamo di passare dall'altra parte o andiamo con questo bicilindrico. Forza, questo bel gippone. Maledizione, mi sa che siamo
Arrivati al capolinea, vediamo di continuare a piedi, cerchiamo di andare avanti, perfetto. Allora, proprio immersi nella selva, guardate che figo, proprio ambientazioni spettacolari, vediamo quello che possiamo fare. Ah, questa è una zona completamente oscura, vediamo qua c'è qualcuno, vediamo di uscire allo scoperto e prendere immediatamente la sua auto. Amici miei, fermatevi un attimo, calma, calma, ho bisogno di chiedervi delle informazioni. Calma, posso prendere un attimo, mi potete dare un passaggio, maledizione? Avete fretta? Prendiamo l'auto, no, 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 calma, lasciatemi stare. Datemi la macchina, maledizione. Ce n'è un altro davanti a noi. Vieni qua, bello, con il mio macete. Oh, perfetto, vediamo di prendere quest'auto. Oh, abbiamo effettuato una vera e propria, come dire, incursione. Abbiamo anche l'arma fissa. Molto bene, vediamo un po' se possiamo procedere in avanti. Ah, perfetto, funziona tutto alla grande. 1000 metri il nostro obiettivo. C'è anche una bella torre radio davanti a noi. Potrei anche attivarla in modo tale da avere più visuale all'interno di questo, come dire, all'interno di questo nuovo obiettivo. Attenzione, calma, qua continuano a passare delle auto, quindi dobbiamo stare molto attenti a non farci riconoscere. Procediamo immediatamente verso la nostra torre radio. Calma, maledizione. No, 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 stiamo arrivando dall'altra parte. No, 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 fermo, maledizione. Calma. Ci hanno visto probabilmente, scendiamo immediatamente da quest'auto, siamo arrivati in un'area riservata. Vediamo che cos'è, deve essere una specie di missione secondaria. Vediamo un po', ci sono degli allarmi. Io prima di gettarmi in quella nuova missione proverei a conquistare questo nuovo accampamento per provare la nostra nuova pistolona. Allora, vediamo un po', qui dobbiamo nuovamente stare attenti perché è una zona riservata, ovviamente off limits, per tutte le guardie inerenti al, come dire, al gruppo di Hoyt. Ci sono anche alcuni convogli come dire, militari. Allora, c'è un piccolo allarme qui vicino al bulldozer. Vediamo di fotografarlo per tener conto di questa opportunità. Vediamo cosa c'è al piano superiore. Addirittura vicino a quell'avamposto c'è una guardia. Cos'è stato? Maledizione, ho sentito un puma. Attenzione, stiamo attenti, un giaguaro, qualcosa del genere. Devo essere molto calmo, abbiamo il nostro arco davanti a noi. Stai calmo, bello. Calma, non ti agitare, amico mio. Calmo, maledizione. Fermo. No, no, no. Ce l'abbiamo fatta. Mamma mia, che cos'era, maledizione? Scuoiamo questo animale, potrebbe darsi che la sua pelle valga molto. Pelliccia di leopardo. Maledizione, guardate un po', un'escoriazione nella nostra mano sinistra. Come al solito anche la nostra benda andrà a coprire la maglietta. Ovviamente il nostro Jason, grande laureato in medicina. Vediamo se possiamo passare da questa parte. Completamente furtivi. Ok, vediamo un po', prima un bersaglio, cerchiamo di eliminare i cecchini che potrebbero essere degli eventuali problemi. Vediamo un po' cosa c'è da questa parte, delle caverne. Vediamo se possiamo esplorarle. Cosa ci sono? Cosa c'è da questa parte? Delle casse, qualcosa di particolare. Vediamo un po'. Diamo un'occhiata, 34 dollaroni. Ancora la caverna continua in avanti. Non è che mi sbuca qualche ragnone qua. Ci mettiamo appunto a combattere nelle caverne. Diamo un'occhiata. Che cos'è? Una bella reliquia, vediamo di prenderla. Perfetto, probabilmente andremo a aggiungere altri punti di esperienza al nostro stato. Molto bene. Squalo, quinta reliquia di 120, molto bene. Probabilmente nell'esplorazione di queste caverne sotterranee è possibile ritrovare oggetti rari, come per esempio reliquie o addirittura lettere perdute. Allora però il nostro obiettivo è quello di andare a conquistare questo dannato avamposto per avere un punto di ritrovo. Allora, vediamo se possiamo scendere immediatamente da questa parte. Stiamo molto attenti, vediamo se possiamo colpirlo immediatamente da questa zona sopraelevata. Vieni qua, amico mio. Ottimo colpo al collo, perfetto, l'abbiamo abbattuto. Attenzione che aveva addirittura un bel RPG, quindi era molto pericoloso. Vediamo quello che possiamo fare ancora da questa posizione. Bersaglio davanti a noi, circa 100 metri dalla nostra posizione. C'è un po' di vento che proviene da ovest, quindi stiamo attenti alla nostra freccia. Vediamo che possiamo fare. Eccolo davanti a noi, pronti al fuoco. Ottimo bersaglio, vediamo di farlo a pezzettini. Mirare. Fuoco! Colpito alla testa, wow, ottimo colpo da cecchino, ne stiamo eliminando uno alla volta. Vediamo di raggiungere un'altra bella posizione sopraelevata per farne fuori un altro. Attenzione che qua la zona si fa molto più complicata, quindi vediamo di ottenere vantaggio da qua su, da questa altura. Ovviamente la distanza sarà sempre maggiore, quindi dobbiamo stare molto attenti. Un altro bersaglio davanti a noi, maledizione, è coperto da qualcosa. Vediamo cosa possiamo fare da questa parte, vediamo se abbiamo completa visuale. Maledizione. Vediamo di scendere con calma a questo secondo, come dire, altopiano. Perfetto, ancora non abbiamo nessuna visuale, come dire, libera. Calma, calma, maledizione. Ci siamo squagliati il sederone su questa montagna. Attenzione, vediamo, perfetto, adesso abbiamo un po' di campo libero, vediamo di procedere. Ovviamente quest'area è riservata.
Bene, allora ecco un bersaglio che si fa avanti, addirittura è molto attento, vediamo di farla a pezzettini. Ottimo colpo, preso alla spalla e l'abbiamo fatta a pezzi, perfetto. Vediamo di procedere ancora da questa parte, un nuovo bersaglio sotto il traliccio, vediamo di farla a pezzettini. Vieni qua amico mio, abbiamo il nostro arco di toro seduto, vieni qua bello. Avanti, mettiti in posizione. Ma non ho più visuale, maledizione. Rallentiamo nuovamente la nostra freccia. Eccolo che si avvicina verso la zona boschiva. Ole, beccato. Vediamo di intrufolarci immediatamente in questa zona. Calma, no. Calma, calma. Avevo fatto tutto furtivamente, adesso non mi voglio fare scoprire da nessuno. Nuovo cecchino davanti a noi. Cecchino è una specie, come dire, di artigliere avanzato. Vediamo di procedere. Maledizione, sono bloccato. Devo scendere necessariamente da questa parte. No! Calma. Maledizione, non riesco a far nulla. Vediamo se possiamo scendere. Ok. Addirittura potevamo usare la tutelare per scendere da là sopra. Mamma mia. Allora, dov'è l'allarme? Deve essere da queste parti. Eccoci intrufolati. No! Sei mio. Mi sa che ci hanno visto, maledizione. Dobbiamo utilizzare le armi pesanti. Eliminiamo finalmente questi allarmi. Oh, eccolo davanti a noi. Ci stanno cercando, maledizione. Vediamo di andare in avanti presto. Eccola là. Un cinghiale. Vediamo di staccare l'allarme. Perfetto. Abbiamo staccato finalmente tutti gli allarmi. Oh, adesso rimangono solo 3 bersagli davanti a noi. Cecchino davanti a noi. Ore 12. Vediamo di farla a pezzi. Ottimo colpo alla spalla. Rimangono solo 2 bulldozer davanti a noi. Dai che ce la caviamo. Un cinghialino. Il cinghiale ci porta sicuramente alla via del successo, quindi seguiamolo, amico mio. Vediamo dove vai. Eccolo. Ehi, non ti perdere però nelle piante. Stai attento, amico mio. Allora, la nostra bella Desert Eagle. Mamma mia, proprio Matrix in persona. Addirittura con i giaguari ce l'hanno. Vieni qua, bello. Anzi, utilizziamo una bella freccia esplosiva. Perfetto. Pronti? Contro il giubbetto antiproiettile. Vieni qua, bello. Ha resistito. Facciamolo a pezzi. Vieni qua, amico mio. No, maledizione, è molto resistente. Vieni, bello. Avanti. Oddio. Scappiamo, maledizione. Via. Mi sa che non ce la facciamo con la nostra Desert Eagle. Oh. Calma. Siamo in una situazione grave. Via. Prendiamo l'endorfina. No, questa è una mina, dannazione. Via. Ole. Perfetto, il nostro bell'infuso progettato appunto in passato. Dannazione. Eccolo. Vieni qua che abbiamo la pistola di Matrix. Perfetto. Il nostro agente se ne avvicina a 1 ora e 12. Fucile di precisione alla mano. Vieni qua, amico mio. Perfetto. Colpo alla testa. A quanto pare siamo riusciti a completare anche questo obiettivo, come dire, a guadagnare anche questo nuovo avamposto. Vediamo che cosa succede. Ok, successo, avamposto liberato con nessun allarme attivato. Molto bene, vediamo se il nostro caro Big Jim ha qualcosa al suo interno. Una nuova missione di caccia, forse più avanti potremmo affrontarla. Eccola qui, però voglio dirigermi verso l'avamposto principale. Amici miei, avete, come dire, una macchinina da prestarmi? Qua c'è ovviamente la nostra bella pistolona di Matrix, che è stata fondamentale. Hai i proiettili. Non c'è nulla da temere. Non c'è nulla da temere, ovviamente ho fatto tutto io, amico mio. Vediamo di salire qui su, la nostra auto degli anni 50, funziona. Calmo, amico, non ti fare schiacciare, si mette sotto la macchina questo maledetto. Allora, vediamo se queste belle ridotte funzionano alla grande. Vediamo se possiamo salire su queste belle montagne. Calma, che ce la facciamo. Vediamo un po', questa zona sembra abbastanza complicata. Attenzione, vediamo un po' cosa c'è da questa parte. Una bella stradina. Calma, no, non c'è una stradina. No, usciamo, maledizione. Pensavo che c'era un po' di strada. Via di qui. Via. Maledizione che sta esplodendo. Oh, il fuoco. Ai, maledizione. Spegnilo. Maledizione. Si è spenta. Addirittura abbiamo... spegniamolo, maledizione. Jason, forza. No, non ti bruciare. Dannazione. Ce la facciamo. Maledetto. Vai. Presto. Mannaggia. Avanti. Spegniamo sto fuoco. Ok. Ce l'abbiamo fatta. Allora, abbiamo perso anche un po' di vita. Vediamo di procedere nella strada corretta. Qua c'è addirittura una bella montagna che sicuramente non potremo scalare. Avanti, ci siamo rotti una gamba perché andiamo troppo lenti, maledizione. Allora, il nostro nuovo obiettivo è quindi qua su. Ci siamo fatti un bel salto, come dire, di una decina di metri. Ok, ecco il nostro obiettivo. Vediamo se passa qualcuno da questa strada, magari per un bel, come dire, per un bel pit stop. Gli facciamo un ottimo cambio gomme. Ecco qua, sta arrivando qualcuno. Deve essere uno della nostra tribù. Amico, calma. No, ho bisogno della macchina. Maledetto. Proprio malefico. Mi stava schiacciando. Vediamo di recuperare le nostre forze. Ci ha addirittura girato un bel pollice. Vediamo di continuare su questa strada. Mettiamoci le nostre frecce normali, perché potrebbero essere molto più utili delle frecce esplosive. Ok, attenzione, ancora abbiamo la nostra bella ferita nel braccio sinistro. Ok, vediamo se possiamo scalare questa bella montagna. Ce l'abbiamo i tiranti e gli scarponcini da roccia. Perfetto. Calma, amici miei. Questi qua sono dei dannati pirati della strada. Intanto qua c'è la nostra bella 500. Molto bene. Ovviamente ci sono anche le piante
piante al suo interno, gli crescono, come dire, anche gli cresce la foresta all'interno, quindi ci sarà sicuramente un sudiciume, ci stiamo beccando il tetano qui dentro, quindi attenti. Allora, 725 metri, vediamo di scalare la nostra bella montagna. Che amico, vuoi farti una bella gara? Ci giochiamo il libretto della nostra macchina, quindi vediamo se ci segue. Niente, il nostro amico è troppo concentrato a effettuare le sue mansioni. Vediamo se possiamo salire da questa parte. Ok, calma, perfetto. Vediamo se ce la fa questa bella 500. Avanti, perfetto. C'è addirittura la hawaiana nel cruscotto. Molto bene. Andiamo, c'è ancora un po' di strada da fare. Non andiamo fuori giri che bruciamo il motore, dannazione. Ok, ancora ce la possiamo fare. 600 metri il nostro obiettivo. Mi sa che la torre radio l'ho persa di vista. Ok, andiamo. Guardate che belle strade di montagna che ci sono qui. Ho fatto bene a conquistare quell'avamposto, perché vedete, come dire, siamo riusciti a non essere intralciati da eventuali avversari. Allora, vediamo di continuare. Mi sa che qui la nostra macchinina non ci entra. Dobbiamo continuare a piedi per altri 500 metri. Vediamo un po'. Guardate che bella visuale che abbiamo. Attenzione, non mi sono mai fidato di questi ponti, anche nei film non hanno avuto un buon successo, quindi vediamo di sfuggire. Ok, 500 metri il nostro obiettivo. Potremmo fare potremmo arrivare direttamente laggiù. Potremmo scendere da questo dirupo con la nostra tutelare, sarebbe davvero uno spettacolo. Vediamo di raggiungere, come dire, una rupe abbastanza elevata per effettuare il nostro salto. Attenzione, vediamo cosa c'è. Un bel quad, addirittura ci possiamo fare il tutto con un quad. Allora, vediamo da dove ci possiamo lanciare. Attenzione. Proviamo da questa parte. Attenzione al nostro sederino a non infiammarlo. Ci siamo fatti a pezzettini la parte destra della nostra gamba. Ok, eccolo, ci deve essere una specie di fuoco da quelle parti. Qui è una specie di raduno. Allora, mi sembra che Oit aspettava un poker, qualcosa del genere, una giocata all'interno della sua residenza. Quindi probabilmente in quella piccola collinetta ci deve essere, come dire, il nostro bersaglio. Bene, vediamo quello che possiamo fare. A quanto pare ancora il nostro obiettivo è molto lontano, circa 300 metri in discesa. Vediamo se da qua su possiamo utilizzare la nostra fantastica tuta. Allora, vediamo un po' quello che possiamo fare. Raggiungiamo immediatamente la seconda rupe da questa parte. Perfetto, vediamo di arrivare a questo dannato centro di comunicazioni. Allora, vediamo un po', calma. Perfetto. Allora, vediamo se da qua su possiamo utilizzare finalmente la nostra tutelare. L'edizione, mi sa che ancora c'è un tratto di discesa. Perfetto, calma. Perfetto. Allora, no, maledizione, non possiamo utilizzarla qui la tutelare perché, come dire, la montagna è, come dire, un po' terrazzata, maledizione, quindi non riusciamo a utilizzare la nostra tutelare nella maniera migliore. Vediamo cosa c'è da questa parte. Proprio siamo sull'orlo del precipizio. Vediamo se possiamo passare da questo lato. Perfetto. Addirittura qui probabilmente c'è stata un'eruzione vulcanica. Guardate un po', c'è ancora la lava fresca al di sopra delle rocce. Ok, siamo arrivati. Sembra una specie di scivolo dell'acqua park. Allora, finalmente eccolo lì il nostro centro delle comunicazioni. Mi sa che c'è il nostro pollice. Attenzione. Ok, messo a posto. Ci siamo forse rotti il nostro caro pollice quando siamo arrivati giù dalla montagna. Allora, vediamo quello che dobbiamo fare. Una bella chiamata da Sam Baker. Per bloccare le comunicazioni tra i mercenari devi far saltare l'antenna satellitare. Passa nel bunker sotterraneo per raggiungere i montanti. Non stare a usare i lanciamissili. Quella è roba tosta. L'unica è piazzare del C4 sui montanti. E tieni da parte un po' di C4 per il portone blindato che blocca l'ingresso del bunker, ya? Allora, a quanto pare ci ritroviamo di fronte a un nuovo obiettivo. Diamo un'occhiata. Allora, ovviamente dobbiamo sempre andare al centro di comunicazioni nella nostra missione Silenzio Radio. Questa è un'area riservata. Io non dovrei essere qui, quindi non credo che l'uniforme aiuterà. Bene, vediamo di analizzare la situazione. Il nostro caro Sam ha detto che per eliminare le comunicazioni del nostro Hoyt dobbiamo buttare giù questa bella parabola, come dire, questa antenna a circa 250 metri dalla nostra posizione ed è difesa da diversi uomini. Vediamo un po', ci sono diversi cecchini in queste due postazioni, questi due avamposti. Vediamo un po', ci sono anche mezzi pesanti come camion che probabilmente trasporteranno munizioni. Vediamo un po' anche dei barillotti esplosivi. Vediamo un po', una zona molto ben sorvegliata. Ci ha consigliato di utilizzare, come dire, qualche bunker per quindi avanzare nel nostro campo. Vediamo se possiamo trovarli in modo tale da arrivare direttamente al nostro obiettivo. Attenzione che c'è un altro bel ragazzone, vediamo se possiamo fotografarlo con la nostra bella reflex. Vediamo un po'. Vieni qua, amico mio. Maledizione, si nasconde il nostro caro ragazzone. Qui ce n'è un altro, perfetto. Delle pattuglie ai sacchi di sabbia, molto bene. Allora, ho visto che ci sono diversi allarmi, maledizione. Eccone uno davanti a noi, maledizione. Vediamo di disattivarli tutti. Allora, innanzitutto avanziamo, vediamo se possiamo trovare questi dannati bunker da attraversare. Allora, questa è un'area riservata.
i mercenari attaccheranno i trasgressori a vista. Allora, io direi di utilizzare il nostro arco. Vediamo un po' con Ben, vediamo un po' quante frecce abbiamo disponibili. Probabilmente ne avremo circa 12. Oh, dannazione, un sassolino. Ah, vediamo un po' che è successo. Diverse guardie, come dire, avremmo attirato l'attenzione di qualche guardia. Allora, vediamo se possiamo far fuori questi ragazzoni. Sta sorgendo il sole a circa 50 metri dalla nostra posizione. Vediamo se possiamo beccarlo davanti a noi. Vediamo un po'. Dannazione, l'abbiamo mancato. Beccato, ottimo colpo alla testa. Allora, 20 punti di esperienza, prima guardia eliminata, ce n'è un'altra dall'altra parte, maledizione. È a più di 100 metri dalla nostra posizione. Vediamo se riusciamo a beccarla con questo arco. Andiamo, amico mio, vediamo se riusciamo a prenderla. Dannazione, l'abbiamo mancata, riproviamo, un'altra freccia disponibile. Vediamo se riusciamo a beccarla, sarebbe davvero un'ottima occasione se riuscissimo a fare il tutto. Andiamo, vediamo se riusciamo a prenderla, andiamo. Dannazione, l'abbiamo mancata nuovamente. Riproviamo con l'ultima freccia. Forza, amico mio, che ce la facciamo. Forza. Dannazione, ancora. Proviamo con l'ultima freccia. Beccato! Ce l'abbiamo fatta, perfetto. 20 punti di esperienza in più. Vediamo di procedere. Abbiamo speso abbastanza frecce. Oh, dannazione, stai zitto! Maledizione. Riprendiamo il tutto. Abbiamo poche frecce. 6 frecce, non possiamo sbagliare. Vediamo di eliminare questi dannati allarmi. Abbiamo speso un po' troppo per beccare il ragazzone là sotto, però c'era davvero troppa distanza. Allora, vediamo un po'. Qui ce n'è un altro davanti a noi. Attenzione. Allora, ovviamente sempre un'area riservata. Vediamo se possiamo farli fuori. Bersaglio davanti a noi, ore 12. Soldato, vediamo se possiamo buttarla a terra. Ottimo. Attenzione, qui ce n'è ancora un altro. Cerchiamo di essere rapidi. Ok. Calma, amico mio. Perfetto. Abbiamo pochissime frecce, dannazione. Se ne avvicina un altro. No, dannazione, l'abbiamo mancato. Probabilmente chiamerà l'allarme. No, dannazione. Eccolo. Eccolo, dannazione, la nostra Desert Eagle. Presto, non li chiami allarme, maledetto. Ok, eliminiamo il tutto. Presto, avanti, tutti gli allarmi disattivati. Vediamo di ricaricare tutte le frecce disponibili. Si avvicina qualcun altro alla nostra posizione. Vediamo un po'. Maledizione, non sono riuscito a intravederlo. Vediamolo, eccolo qui. Vediamo se possiamo farla a pezzettini. Maledetto, vieni qua, bello. Un altro di noi, becchiamolo. Perfetto. Allora, vediamo un po'. Ci rimangono solo 2 frecce, maledizioni. Abbiamo la possibilità di utilizzare le frecce esplosive. Attenzione, forse ci è arrivata una bella pallottola nel nostro braccio sinistro. Perfetto. Allora, la nostra porta blindata deve essere appunto davanti a noi. Vediamo quello che possiamo fare. Diamo un'occhiata. Eccola lì. No! Dannazione. C'è ancora qualcun altro. Vediamo se possiamo vedere chi è. Ah, 2 Big Jim. Molto bene. Probabilmente non potranno utilizzare, come dire, gli allarmi. Vediamo di metterci in condizioni tali da farli fuori. Attenzione, mi sembra che abbiamo qualcosa. Ne abbiamo C4 per eliminare la porta del bunker. Deve essere quella. Vediamo un po' se è vero. Sì, infatti. Allora, vediamo se possiamo utilizzare le nostre frecce esplosive. Molto bene, vediamo se possiamo creare nel nostro magazzino qualche, come dire, qualche freccia esplosiva in più. Frecce speciali, vediamo un po'. Frecce infuocate, non ne abbiamo molotov, dannazione. Possiamo utilizzare necessariamente le nostre frecce esplosive. Allora, andiamo avanti, vediamo se possiamo selezionarne una. Ok, andiamo. Vediamo un po' se possiamo raggiungere una bella postazione, magari qua su, al di sopra della nostra bella torretta. Andiamo, eccola qui. Molto bene. Forza che ce la facciamo, amico mio. Avanti. Bene, forza, tirati su. Maledizione. Ok, allora, vediamo se possiamo beccarli. Magari abbiamo il nostro fucile di precisione. Qui c'è il nostro caro amico, ne abbiamo raccolto un'altra di freccia. Perfetto, mi sa che siamo troppo lontani però. Dannazione. Vediamo di fare qualcos'altro. Perfetto, procediamo da questa parte. Ecco i nostri cari amici. Primo bersaglio davanti a noi. Fuoco! Beccato! Molto bene, attenzione, adesso si avvicineranno probabilmente alla nostra posizione. Abbiamo la nostra bella Desert Eagle. Vieni, amico mio, c'è Matrix in persona qui. Forza! Maledizione, non lo buttiamo a terra. E meno male che questa pistolona era potente. Avanti. Dannazione, abbiamo terminato i proiettili. Presto, avanti, nascondiamoci dentro questi sacchi di sabbia. Forza. Vediamo se possiamo buttarla a terra. Dannazione, ci hanno ferito. Vediamo di nasconderci. Arrivano, maledetti. Abbiamo anche qualche bella granatina per voi. Vieni qua, bello. Ok, attenzione. Perfetto, ancora non l'abbiamo buttata a terra. Maledizione, dobbiamo prendere qualcosa di diverso. Presto, il nostro mitraglione. Vieni qua, amico mio. Dannazione, si stanno avvicinando. Presto, forza. Maledizione. È proprio imbottito. Vieni qua, speriamo che l'ultimo caricatore basti. Avanti, perfetto, colpo alla testa. Ecco che si avvicina l'altro. Vieni, bello, avanti.
dannazione, continua ancora. Ah, qua ha preso tutto fuoco, molto bene. Dannazione, cerchiamo di non sprecare molti proiettili. Antibello. Dannazione, abbiamo terminato il tutto. Prendiamo il nostro arco, forse ce la facciamo. Ah, perfetto, abbiamo le frecce ovviamente perforanti. Vediamo di raccogliere tutto quello che è possibile. Ha qualcosa in più questo nostro caro amico, vediamo. Allora, una granata, molto bene. Mi sembra di aver visto qualcosa, una sorta molotov sono queste. Dannazione, abbiamo terminato tutti i colpi. Vediamo di cambiare il suo fucile. Eccolo qui con il nostro, perfetto. Questo bel mitraglione, questa bella... Quelle sono porte d'acciaio. Un po' di esplosivo basterà. Molto bene, però vediamo se riusciamo a trovare qualcosa in queste baracche, anzi in questi tendoni. Vediamo se c'è qualcosa anche nell'altro, perché potrebbe essere molto utile per affrontare i successivi nemici. Allora, ci serve del C4, mi sembra che nel nostro pentolone magico ne abbiamo un po'. Ok, ecco del C4, vediamo se possiamo posizionarlo. Avanti Jason. Ah, dinamite, neanche C4. Allora, fai la breccia nelle porte del bunker. Perfetto, vediamo se riusciamo a farlo saltare in aria. Forse è una bomba a tempo, vediamo un po'. 3, 2, 1, fuoco in buca. Boom. Perfetto. Allora, abbiamo poche frecce, maledizione. La nostra strategia furtiva ha funzionato, però non credo di potercela fare anche qui dentro. Allora, vediamo cosa c'è. Maledizione, mi sa che la nostra via di uscita è stata bloccata. Allora, vediamo cosa c'è. Oh, maledizione, probabilmente è pieno di soldati. C'è addirittura un allarme aperto. Abbiamo solo 2 frecce per far fronte a questi nemici. Ok, beccato, ottimo colpo alla spalla. Se ne avvicina un altro. L'ho preso, perfetto. Attenzione, abbiamo terminato i colpi della nostra Desert Eagle, maledizione. Abbiamo ancora il nostro mitraglione, l'M60. Avanti, avanti, tutta forza, eliminiamoli. Andiamo. C'è un Big Jim, maledizione. Probabilmente, vediamo. Ah, il lanciafiamme. Facciamolo a pezzi. Vieni qua, bello. Ok, ce l'abbiamo fatta. Guardate un po', abbiamo fatto saltare in aria tutto il suo azoto liquido, probabilmente all'interno della sua cabina. La Desert Eagle ce la lasciamo, perfetto. Lasciamo perdere il nostro fucile di precisione e prendiamo questo bel lanciafiamme. Potrebbe essere utile in queste condizioni. Qua ci sono delle bombette, perfetto. Queste sono molotov, dannazione. Questo dannato allarme, vediamo di eliminarlo. Ok, maledizione. Vediamo di spaccarlo in 2, perfetto. Allora, vediamo se ci sono munizioni da queste parti. Vediamo un po', maledizione. Ah, perfetto, abbiamo ricaricato la nostra Desert Eagle. C'è tutta la forza di Matrix in noi. Perfetto, allora, vediamo cosa c'è da questa parte. Qua ci sono dei computer, dei laptop. Attenzione, maledetto. Attenzione, vieni qua, amico mio. Guardate un po' quanto è potente questa pistola nelle corte distanze. Vediamo un po'. Altri Big Jim, maledizione. Venite qui, amici miei. Guardate un po' delle gran granate che vi tiro. Avanti, boom. Perfetto, ancora vivo sei, amico mio. Qua c'è Matrix in persona. Attenzione. Ancora vivo sei, maledetto. Facciamola a pezzi. Che esplosione, wow. Maledizione, il fuoco. Vediamo di spegnerlo immediatamente. Ok, vediamo se ha qualche proiettile, qualcosa per noi, questo caro ragazzone. Allora, procediamo. Qua ci sono delle bombole di azoto liquido, probabilmente non ci servono. Jolly, chissà cosa ci serve. Munizioni per pistola, perfetto, la nostra vittoria. Allora, vediamo un po'. Altri nemici davanti a noi. Vediamo di eliminarlo. Vedete a lunghe distanze com'è difficile far fuori i nemici con questa bella pistolona. Attenzione, attenzione. Perfetto. Vediamo di curarci. Abbiamo anche una bella siringa appena adesso raccolta. Dov'è questa dannata parabola? Vediamo se possiamo raccogliere qualche altra cosa. Ci sono dei soldini, poi più tardi ci facciamo una bella birra. Ovviamente ce la meritiamo. Vediamo un po'. Pulito da queste parti. Ecco, bersaglio a ore 12 proprio davanti a noi. Vediamo se possiamo eliminarlo. È nascosto da queste parti. Vediamo un po' se è vero. Altre munizioni. Perfetto. Abbiamo l'intero. Oh, maledizione. Mamma mia, dei veri e propri geni questi maledetti. Vediamo un po' se possiamo passare. Questo dannato fuoco. Presto. Il Big Jim, maledetto. Facciamolo saltare in aria. Avanti, bello. Boom. Mi sa che non è saltato completamente in aria. Arriva, arriva. Forza. È ancora vivo. No, il fuoco. Ci stanno arrostendo proprio come dei polli. Eccolo qui. Vieni, amico mio. Perfetto, i colpi sono bastati proprio per eliminarlo. Allora, vediamo se possiamo ricaricare il tutto. Avanti, guardate, proprio un vero e proprio inferno qua sotto. Un altro bersaglio davanti a noi. No, l'abbiamo mancato. Vieni qua, amico mio. Eccati questo. Abbiamo raggiunto un checkpoint. Wow, allora, vediamo un po', molto interessante questa parte.